Cluster bombs, bombe a grappolo, sono come coriandoli, cadono su maschere bianche, è un aratro che scava la terra, ferita di guerra, è un nero che cade sul grano, è privazione di terra e privazione di fame, cadono coriandoli, maschere sinistre, decapitano i loro boi a colpi di pala, piccone, vanga, ferita di guerra, adora la terra, sui tuoi altari inesplosi, benedici Dio tuo nascosto tra maschere, ne avrà bisogno anche lui, la carne rigonfia, sradicata, è l'ora del carnevale, è l'ora delle maschere sinistre, soltanto sinistre, quelle che sognavi da bambino, quando nel letto inumidito ti nascondevi.